abbiamo imparato che piccoli gesti fanno la differenza. Anche con il cancello di casa è possibile farlo. Scopri le automazioni Beninca a risparmio energetico. Beninca, la casa buona. Trova il tuo installatore sulla casabuona.it. Amiche e amici dell'hockey, la più cordiale buona serata da Nicola Maragnin qui alla Pala Vaccari in Montecchio Precalcino per commentare la quinta giornata di questo campionato nazionale di Serie A2 hockey su pista. Di fronte i bianco-verdi, padroni di casa del Montecchio
Precalcino incroceranno le stecche contro la formazione del Veneta Lab di Breganze. Sempre vicino a me Filippo Bauce, che saluto. Ciao Pippo. Ciao Nicola, buonasera a tutti. E un ringraziamento anche a Davide Meneghello e Carlo Della Valle qui in cabina di regia, che tra qualche istante ci regaleranno suoni e immagini di questa sfida che si preannuncia veramente scoppiettante. Io direi subito di partire con la lettura delle formazioni, Filippo, perché c'è qualche novità soprattutto in casa di Breganze. Quando la Serie A1 chiama, ovviamente la categoria cadetta deve rispondere. Partiamo come prevede la liturgia dell'incontro con la formazione ospite. I rossoneri forse di Breganze schierano in porta come portiere di riserva Thomas Pavone, numero 25, Antonio Tagliapietra con il 13, Andrea Scortegagna con il numero 16, capitano, Giovanni Tagliapietra con il 27, Tommaso Battaglini con il numero 28, Davide Graziana con il 64, Edoardo Lanaro con il 31, Tommaso Volpe numero 87, Sebastiano Belligio con il numero 88 e con il numero 19 il portiere, che presumibilmente inizierà la sfida, Giulio Battistin, allenati da coach Gabritiella, montechiese anche lui di nascita. I padroni di casa del Montecchio invece con la classica divisa bianco-verde schierano tra i pali Carlo Sanson con il 99, Marco Todeschini, il suo collega di reparto, con il numero 1, Franco Giuliani con il numero 5, capitano Andrea Zanini con il numero 6, Filippo Tiella con il numero 7, Davide Zanini con l'8, Nicola Pozzo con il 9, Elia Guglielmi con il numero 23, Michele Dalla Valle con il numero 44 e Tommaso Graziani con il numero 66. Ovviamente in cabina di regia per Montecchio c'è sempre coach Ivano Zanfi. I direttori di gara, i due fischietti, sono il signor Matteo Fermi di Piacenza, coadiuvato al tavolo di refertisti dal signor Giacomo Vischio di Tieni. Insomma, abbiamo dato tutte le informazioni che sulla carta sono disponibili. Ho detto prima forse in tenuta rossonera, perché per esigenze di marketing questo campionato di A2 Breganze lo gioca con una sgargiante divisa rosa shocking. Allora Filippo, io ti chiedo subito, visto che Breganze qui in Coppa Italia si è ben comportato contro Montecchio, un 6-0 tra le mura domestiche del Palaferrarin, un 10-4 qui al Palavaccari, secondo te Pippo per Breganze sarà una tappa di pianura, un trasferimento, una passerella, oppure dovrà scalare il Mortirolo con questo Montecchio? La maglia rosa, sì Nicola, ci dirà stasera se verrà portata alla Vincenzo Nibali, diciamo, per un tappone dolomitico, oppure una classica o un arrivo in volata. Certamente partita alla quale le squadre arrivano con stati d'animo contrapposti, direi, no? Da una parte Breganze che è reduce dall'ottima vittoria casalinga contro Tiene, e dall'altra invece la sonora sconfitta roboante con il punteggio di 10-1 subita da Montecchio contro Bassano, e quindi una partita delicata soprattutto per Montecchio, e il treno salvezza si deve sicuramente prendere al volo. Esatto, anche perché questo campionato, insomma, c'è chi dice che è lungo, c'è chi dice che è corto, però zitti zitti siamo arrivati quasi a un terzo dello svolgimento di questa stagione di A2, dopo che c'è stato il proemio della Coppa Italia, che insomma ha visto tutte e due le formazioni vicentine che si affrontano oggi uscite al girone di qualificazione. L'unica squadra fondamentalmente che è passata alle Final Four che si giocheranno a marzo è proprio il roller di Bassano. Insomma, Pippo, anche un outlook su questa quinta giornata di campionato, perché ci sono degli incroci pericolosi e magari ci saranno delle sorprese che con ogni probabilità andremo comunque a raccontare al gentile pubblico nel corso di questa partita, no? Sì Nicola, un turno che senza particolari scontri diretti, ma con almeno 4 incontri piuttosto interessanti, con Novara che sarà ospite di Tiene, e poi nuova trasferta anche per Scandiano che sarà ospite del Diadema Roller Bassano, però dovrà giocare senza il bomber dei Nite, Nicola, sospeso per 6 mesi come ben sai dal giudice nazionale dopo la sentenza sulla prova TV per un colpo inferto a Tudela nell'ultima gara. Mandiamo chiaramente i nostri auguri, ecco, quindi
Allora io direi a questo punto di iniziare con la cronaca diretta. Tommaso Volpe con l'87 in avanti, scambia con Tommaso Battaglin per Giovanni Tagliapietra. I fratelli Tagliapietra, in formazione di Gabriele, sono 3, però come ti dicevo Pippo, Breganze deve fare a meno del portiere titolare che è Giuseppe Tagliapietra, deve fare a meno di Cristian Costenaro, attenzione Franco Giuliani subito, deve fare a meno di Cristian Costenaro e di Ettore Barbieri, che sono stati chiamati dalla squadra maggiore oggi impegnata in una difficile sfida contro Sandrigo in A1. Allora è iniziata la partita, buon taglio di Davide Zanini che non riesce a girare l'imbeccata di Elia Guglielmi, e allora in avanti Tommaso Battaglin, sgasa in avanti il 28, mette ordine Elia Guglielmi, vediamo se riesce a ripulire questa pallina, lo fa per Capitan Zanini. Insomma queste prime battute di gioco, come è giusto che sia nell'hockey, Filippo, le squadre forse anche per dare un po' un segnale di chi è quella che alla fine dovrà essere più aggressiva, non se le stanno mandando a dire. Abbiamo già visto subito 2 rovesciamenti di fronte, ora Capitan Zanini alza il periscopio, preferisce tirare la pallina, sfila abbondantemente dietro i pali di Giulio Battistin che come appunto vi dicevo prende il posto di Giuseppe Tagliapietra, convocato appunto con la formazione in A1 di Breganze. Allora Andrea Zanini per il fratello Davide. Filippo, io subito ti lancio un flash: secondo te queste 3 assenze di peso e di livello, insomma, visto che abbiamo anche oltre ad un portiere che si è dimostrato un vero e proprio gatto in queste prime uscite stagionali, compresa la Coppa Italia, e 2 corazzieri insomma come Cristian Costenaro ed Ettore Barbieri, può incidere nel bilancio di questa partita? Insomma ti chiedo di metterti su il cappello da mago, sfera di cristallo, e provare a dare insomma la tua visione. È un'ardua impresa, ma comunque direi che la squadra è in un buon momento di forma. Certo, individualità importanti che mancano per Breganze, però la squadra penso riuscirà a dare una risposta importante anche questa sera. Ecco, nel frattempo uno che di risposte deve darne è Franco Giuliani, che proprio adesso riceve un passaggio filtrante dalla sinistra di Davide Zanini. I biancoverdi si abbracciano, mette il muso in avanti Montecchio, e Filippo, stavo appunto dicendo, uno che deve dare delle risposte molto concrete è proprio Franco Giuliani, che ci ha abituato a prestazioni veramente incontenibili, a momenti di blackout veramente anche preoccupanti. Insomma, ricordiamo quello che è successo con Scandiano quando aveva sulla stecca la pallina del 3-2 con una punizione di prima non proprio tirata in maniera ortodossa, però adesso il 5 del San Juan ci ha fatto ricordare chi è, da dove viene e sicuramente quale contributo può dare a questa squadra. No? Guarda Nicola, il quesito che avevamo tutti era certamente su Montecchio, capire se le scorie lasciate dalla sconfitta con Bassano avrebbero, diciamo, inciso sull'inizio di Montecchio, oppure se Montecchio invece avrebbe avuto l'argento vivo addosso, e in queste prime battute direi più la seconda che la prima, anche perché i 2 fratelli provano a combinare. Nel frattempo prima abbiamo visto anche un tiro di Tommaso Volpe che ha scaldato i guantoni a Carlo Sanson. Filippo, Tommaso Volpe che è forse, con l'assenza di Costenaro di Barbieri, il pericolo pubblico numero 1 per i biancoverdi di coach Zanfi, no? Sì, perché è il bomber in casa rossonera, è un classe 2005. L'anno scorso era nel quintetto base, schierato nella vittoriosa sfida in finale contro il Camaiore in Coppa Italia. In campionato si conferma assolutamente valido realizzatore, con 4 gol in 4 partite. Allora, sempre Montecchino avanti, ora è stato Andrea Zanini a scaldare i guanti di Giulio Battistin, formazione giovanissima quella di Breganze, a testimonianza del fatto, attenzione ora con un super gol da parte di Tommaso Battaglin,
mette la pallina dietro le spalle di Carlo Sanson, la pallina bacia la traversa, finisce in fondo al sacco, subito ripristinato il pareggio quando se ne sono trascorsi 4 minuti e 17 dall'inizio di questa prima frazione di gioco veramente appassionante, probabilmente insomma l'incipit di questa gara. Insomma, potremmo scomodare l'Orlando Furioso piuttosto che altri poemi di epica, però penso che i giocatori in pista stanno mantenendo fede a questo spirito combattivo, no? Bella partita, bell'inizio e davvero ribaltamenti di fronte da una parte e dall'altra. Ha risposto subito, direi, Breganze. Attenzione, azione Pippo, importante sì, per... con Franco Giuliani tenta un gioco di prestigio, però Breganze sempre in avanti in 3 prova a sviluppare il suo gioco sempre con 3 giocatori con il triangolo. Davide Zanini ritorna sui suoi passi, alza la cresta, passa sempre per Franco Giuliani, che sembra veramente quello che nella formazione di coach Zanfi avere una marcia in più. Ad inizio partita, Pippo, Ivano Zanfi insomma mi ha detto sì, la battuta d'arresto pesante contro il Diadema Roller, insomma un 10-1 in un campionato di A2, in questo campionato di A2 è perché fondamentalmente non colleghi la testa. Per un momento i supporters di Montecchio hanno chiamato un blu, adesso ritornava un attimo in presa diretta perché Franco Giuliani è stato atterrato da un difensore di Breganze. Semplice per le due squadre, il primo per la verità a carico degli ospiti. Appunto ti stavo dicendo, Pippo, che coach Zanfi ha detto sì, il 10-1 è un blackout, vuol dire che con la testa non c'eravamo, abbiamo giocato male, eravamo anche sull'1-1, poi evidentemente qualche lampadina si è spenta e pertanto la gara è andata su questo mood qui. In Coppa Italia invece abbiamo visto come contro il Roller con il Diadema Montecchio ha sfodato 2 prestazioni di assoluto livello, insomma una sconfitta veramente all'ultimo secondo con quella bomba di Tottenham da metà pista, e poi invece una partita spettacolare all'area Caneva, quindi di fatto Montecchio in valore assoluto non sembrava inferiore al Diadema Roller, però appunto questa battuta d'arresto c'è stata. Tu che hai visto Montecchio in queste prime uscite, pensi che adesso questa formazione possa ragionare più con il chiaro o con l'oscuro con zone d'ombra, secondo te? Ma da come è iniziata anche la partita di questa sera, direi vedo Montecchio determinata a lasciarsi assolutamente alle spalle la brutta prestazione di Bassano contro Bassano e certamente la pressione che sta esercitando Montecchio con Giuliani e compagni è sicuramente incoraggiante per coach Zanfi e arriva infatti il gol del 2-1 per Montecchio. Sì. Davide Zanini abbracciato dai suoi 3 compagni esterni. Carlo Sanson sicuramente ora andrà a complimentarsi con lui, perché nel frattempo Gabritiella di Breganze ha chiamato un provvidenziale time out, in quanto ora l'inerzia della partita sempre a favore di Montecchio. Se ne sono andati i primi 7 minuti quasi di questa prima frazione di gioco. Il punteggio vede ora di nuovo Montecchio al comando con 2 reti a 1 in virtù delle marcature di Franco Giuliani e di Davide Zanini, come vi ho raccontato poc'anzi. Battaglin aveva per il momento segnato il punto del pari. Nel frattempo, Pippo, io ti ho sentito origliare abbastanza interessato, direi, sulle tecniche, sulle tattiche o sullo spirito che coach Gabritiella ha cercato di infondere ai suoi. Tiella ha cercato di combinare tecnica, tattica e soprattutto parte motivazionale, la bagnetta in mano, ma una parola che sintetizza assolutamente il momento per Breganze: ragazzi, sveglia. E Franco Giuliani ci pensa lui. Musica e parole di Franco Giuliani, una bomba spaziale, 5
bianco-verde ha ribadito, qualora ce ne fosse stato il bisogno, chi è, da dove viene e soprattutto cosa può fare. Pippo, allora, il quesito iniziale ormai l'abbiamo risolto, direi abbastanza facilmente. Grande prova di orgoglio da parte della formazione montechiese, e mi è piaciuta, Nicola, un'immagine, no? Dopo il secondo gol segnato dai biancoverdi si sono riuniti tutti in un abbraccio sicuramente significativo e importante, anche per scrollarsi di dosso la pressione di inizio gara. sì, Ivano Zanfi infatti ha detto: io ho comunque un buon collettivo, sono dei ragazzi d'oro, giocano bene, in allenamento proviamo determinate cose che riescono, purtroppo quando facciamo lavorare solo i quadricipiti e non il cervello succedono delle battute d'arresto anche preoccupanti, delle imbarcate che oggettivamente io non voglio che la mia squadra subisca. Nel frattempo Battaglin contro Elia Guglielmi, ora Capitan Zanini contro Tommaso Volpe in avanti, passa per Edoardo Lanaro, sempre per Battaglin, blocco di Davide Zanini in buca d'angolo, attenzione, ferma il gioco il signor Matteo Fermi di Piacenza, si c'era sulle condizioni del numero 28 breganzese. Tipo, abbiamo, anche per riprendere un po' il paragone che abbiamo fatto ad inizio telecronaca, ora non dico che Breganze debba scalare Cimacoppi, però quando mancano 16:33 dalla fine del primo tempo, 6 sul 3-1, attenzione, Tagliapietra, ottima azione questa che non viene concretizzata. Sì, diciamo che siamo già in un falso piano e probabilmente c'è bisogno di scalare qualche rapporto, no? Direi anche più di un falso piano. La partita è sicuramente in salita per Breganze, anche perché assolutamente Montecchio cerca la prima vittoria del campionato. Allora, Tagliapietra, blocco di Davide Zanini, il direttore di gara dice che c'è il fallo di squadra numero 2 a carico dei locali, si danno comunque una stecca di incoraggiamento Davide Zanini e Giovanni Tagliapietra. Si riparte dall'esplosività di Tommaso Volpe, per la verità il suo tiro è stato neutralizzato, gioco di prestigio di Elia Guglielmi, all'indietro per Davide Zanini. Ora vediamo se l'otto bianco-verde con un elastico cerca di far fuori la difesa in rosa, due maglie breganzesi su di lui. Riparte Tommaso Volpe, sempre per Tagliapietra, ancora per Volpe, ottimo traversone in mezzo che però viene controllato sempre da Breganze, ed ora il direttore di gara dice al buon Davide Zanini: non puoi caricare in questo modo, è già il secondo, attenzione. Ora Tagliapietra per Battaglin, in avanti il 28, slalom speciale su maglie bianco-verdi, Montecchio si chiude all'indietro, ora sembra che ci sia un po' più di il baricentro della sfida sembra più manovriero Breganze. Montecchio adesso sembra si stia affidando sostanzialmente ai contropiedi, no? Sì, con delle ripartenze soprattutto con Giuliani. Montecchio ha, direi, la faccia giusta questa sera, sta esprimendo un buon hockey assolutamente. Breganze forse un po' contratta, la partita è sicuramente aperta, ma non semplice per i ragazzi di Tiella. Ora mancano 6 secondi per concretizzare l'azione d'attacco, la stecca di Carlo Sanson lo ricorda ai suoi, la sirena dei 45 suona e coincide ora invece Pippo con Ivano Zanfi, che veramente sono curiosissimo di sapere cosa andrà a dire ai suoi, perché ovviamente come dicevo prima il mister di Montecchio ha messo un focus proprio sul discorso dell'attenzione, di stare
per 50 minuti in pista con la testa, evitare blackout che poi alla fine o prima o dopo possono causare veramente dei grossi dispiaceri. Abbiamo visto anche nella sfida d'esordio in questo campionato contro Correggio, quando insomma Menendez a un secondo e 30 dalla fine è riuscito a agguantare il pareggio, forse su una partita che Montecchio avrebbe meritato di vincere. Quella testa che è rimasta staccata per gran parte della sfida di 7 giorni fa a Bassano contro il Diadema. Insomma, Pippo, ti vedo reduce allora da questo time out, sono curioso. Zanfi ovviamente soddisfatto dalla prestazione dei suoi finora, si è raccomandato con i suoi ragazzi di essere più attenti nelle chiusure difensive e poi più convinti e ficcanti nelle ripartenze. Ha detto ragazzi andiamo, spingiamo sull'acceleratore. Tommaso Volpe nel frattempo all'indietro per una maglia amica che è quella di Tommaso Battaglin, sempre Tommaso Volpe cercato da tutti i suoi compagni, ovviamente faro di questa squadra, lo ricordo, insomma, formazione ampiamente rimaneggiata. Insomma, Gabrichella insomma ci ha detto sì, quando c'è la serie maggiore che chiama, ovviamente per esigenze e per autorità dobbiamo dare sostegno alla formazione maggiore. Fatto sta che Breganze comunque e questo l'ha detto proprio uno a caso Tommaso Volpe dopo la vittoriosa sfida di Coppa Italia per 10-4 qui contro Montecchio. Sì, insomma, il settore giovanile di Breganze è tanta roba, giocatori incredibili sono usciti dalla Pala Ferrari e sono molto convinti dei loro mezzi e sanno che possono vincere con qualsiasi squadra. Per ora attenzione, Giovanni Tagliapietra si vede sventolare davanti il naso un bel cartellino blu per un fallo commesso ai danni del capitano Andrea Zanini. Prova a perorare la causa del suo compagno di squadra Tommaso Volpe, hanno qualcosa da dire al signor Fermi, però attenzione, ora il fischietto piacentino si avvicina al tavolo dei refertisti, vediamo se ha qualche ulteriore comunicazione per il collega Vischio di Tiene. Allora si sistema i paramenti, Giulio Battistin deve impegnarsi per inibire questa punizione di prima che sarà battuta da Andrea Zanini. Pippo, già una possibile svolta della partita? Direi di sì, soprattutto dopo la rete perentoria di Capitan Zanini. Il 4-1 è tanta roba per questi primi 7 minuti da parte di Montecchio. Abbiamo creato la giusta suspense, ho evitato di commentare appunto l'esecuzione. Non ci avrei scommesso 100 euro, però ero quasi sicuro che Andrea tentasse subito il tiro senza muovere la pallina. E allora Breganze tramortita, per la verità ora i giocatori sono 4 da una parte e 4 dall'altra, non c'è il power play appunto, visto che la punizione di prima è stata realizzata in maniera molto sicura, oserei dire, no? Abbiamo ancora negli occhi quella sbagliata da Franco 15 giorni fa qui contro Scandiano, ma Andrea da bravo capitano ha detto tranquillità, se facciamo le cose con la testa e con calma ci riescono anche bene, no? Infatti colpisce in positivo assolutamente la combinazione, la perfetta combinazione finora tra determinazione feroce da parte degli uomini di Zanfi e calma, una relativa calma da parte dei biancoverdi che sanno cosa devono fare questa sera e direi sono in missione. Nel frattempo Dalla Valle e Pozzo sono entrati in pista al posto di Franco Giuliani e Davide Zanini. Pallina che viene allontanata da Carlo Sanson. Nicola Pozzo in avanti per il capitano, alza il periscopio Andrea Zanini, combina con Michele Dalla Valle, sempre con perimetro largo per Elia Guglielmi. Il 23 ora si fa vedere in avanti. Nel frattempo è entrato anche il capitano Scortegagna per Breganze. Pippo, Scortegagna Andrea Scortegagna che è capitano e paradossalmente
è il più anziano della formazione di Breganze, no? Il che è tutto dire, un 99, 8 presenze in Coppa Italia e 4 in campionato, e questo rafforza ancora di più ovviamente il concetto di baby team di questo Breganze in A2. Michele Dalla Valle, hanno avuto qualche rumoreggiamento i tifosi di Breganze, sono visti, insomma, Capitan Scortegagna ha finito gambe all'aria in buca d'angolo, scalda i guantoni di Battistin Capitan Zanini, insomma un Montecchio che sembra stia suonando uno spartito forse in maniera più convinta, forse più continuativa rispetto alle ultime uscite, quando siamo stati abituati a vederlo molto esplosivo in alcune fasi della gara, ma in altre veramente un po' subire l'onda della squadra avversaria. Ora invece sembra che Montecchio abbia, quando se ne sono andati i primi 15 minuti di questo primo tempo, abbia mantenuto più o meno lo stesso livello di intensità e soprattutto di concentrazione, no? Si sta giocando un'ottima prestazione su tutti e due i lati del campo, attenta in difesa e determinata in attacco. Finora sta davvero girando tutto per il verso giusto per gli uomini di Zanfi. Diciamo, se proprio dobbiamo cercare il proverbiale pelo nell'uovo, la partita nella partita, come lo ricordiamo sempre, cioè quella disciplinare, vede Montecchio in avanti per 5 falli di squadra a 1 commesso, l'unico fallo di squadra commesso da Breganze, e questo sicuramente, se la sfida in qualche modo dovesse essere un po' più in parità dal punto di vista dello score dei gol, potrebbe essere un punto di attenzione a cui Zanfi dovrebbe porre sicuramente rimedio, no? 5-1, insomma, mancano 9:46 alla fine del primo tempo, bisogna un po' stare attenti, no, Pippo, con i falli. Da questo punto di vista bicchiere mezzo vuoto, ma potremmo dire anche una lettura opposta, bicchiere forse mezzo pieno. Ci dice questo 5-1 anche dell'intensità che sta mettendo in campo Montecchio, e dall'altra parte forse un po' di non dico rilassatezza, ma forse Breganze non con l'atteggiamento proprio quello giusto per la serata. Allora, vediamo cosa succede con Giovanni Tagliapietra, che nel frattempo è rientrato in pista. Andrea Zanini per Tagliapietra, Montechiese anche lui, Carlo Sanson, guantone che dice di no alla conclusione di Edoardo Lanaro, e ora Andrea Zanini con classe, con il suo stile, torna sui suoi passi, passa per Michele Dalla Valle. Abbiamo sentito un bravi da parte di Ivano Zanfi, che evidentemente sta apprezzando questa fase della gara, costellata da un possesso di Montecchio. Probabilmente si prenderà tutti quanti i 45 per poter finalizzare l'azione d'attacco. Vediamo un po' se sarà così. Mancano ora 9 secondi. Nel frattempo El 5 de San Juan è rientrato in pista, doppietta per lui in questa prima frazione di gioco. Ovviamente Andrea ha fatto esplodere il suo tiro, stavano per finire i 45. Montecchio, punto di domanda, Pippo, sta già giocando con il cronometro. Ma lo diceva prima Zanfi anche durante il time out, certo vuole vedere i suoi spingere forti in attacco quando c'è l'occasione, ma bisogna anche giustamente usare la testa, dare un'occhiata al cronometro. Il punteggio di 4-1 comunque permette finora di poter gestire un minimo la gara. Allora, nel frattempo abbiamo visto come Tommaso Battagli con un rovescio slice ha cercato di battere a rete. Serve Giovanni Tagliapietra, forse quello più in palla dei suoi, anche forse un po' troppo, visto che prima si è procurato un cartellino blu per quel fallo su Andrea Zanini. Ha cercato l'ennesima conclusione, che è finita abbondantemente dietro la porta di un Carlo Sanson, Pippo, che ha ricevuto un'investitura 2 settimane fa da Alessandro Cuppisti in occasione dello spettacolare pareggio con Scandiano. Insomma, il coach Cuppisti
ha detto sì, Carlo Sanson l'ho conosciuto anche in occasione di qualche clinic che abbiamo fatto con l'hockey per i portieri, un ragazzo di prospettiva, e mi fa piacere vedere come i nostri giovani dei nostri vivai inizino a trovare minuti importanti nelle serie maggiori, e ovviamente sentirsi dire queste cose da Alessandro Cuppisti non penso succeda tutti i giorni, no? Direi un'investitura importante, quella che arriva da coach Cuppisti, sicuramente, che tra l'altro ha sottolineato come sia importante, come dicevi anche tu, dare spazio al vivaio e al movimento italiano, che sicuramente è di valore. Sì, nel frattempo il 27, quindi Giovanni Tagliapietra si è beccato un warning pochi secondi fa, punizione di prima, fallo a favore di Montecchio. Ora lo score vede 2 i falli di squadra per gli ospiti, sempre 5 per Montecchio. Partita sicuramente maschia, no Pippo? Sì, una partita che tra l'altro sta dicendo che Breganze è rientrata un po' dopo lo smarrimento e la sberla subita, sta cercando di trovare il gol che permetterebbe di ridurre lo svantaggio, e vediamo infatti un Breganze un po' più convinto in queste fasi. Allora, battaglini in avanti, Franco Giuliani l'ha fulminato con lo sguardo, lo ha fatto spostare forse con la forza del pensiero in buca d'angolo, e ora lo segue. Duello, attenzione, abbiamo visto proprio in diretta come un incontro di sumo, non so, di lotta greco-romana, Franco Giuliani contro Andrea Scortegagna. Pippo, uno spettacolo nello spettacolo, perché proprio è stata più lotta libera che hockey questa, no? Hanno protestato anche i giocatori di Breganze, chiamavano il fallo, e comunque Giuliani su tutti i palloni ha una garra questa sera davvero straordinaria. Sì. Allora, contropiede di Breganze, gioco a 2, fa buona guardia Andrea Zanini che disinnesca questa azione pericolosa, lo aiuta Carlo Sanson, da difensiva ad offensiva si trasforma l'azione, pallina che finisce abbondantemente fuori dall'area utile di gioco, time out chiesto da Gabritiella. Pippo, io nel frattempo do un piccolo spoiler sulle partite che si stanno giocando in questa quinta giornata di campionato di Serie 2. La capolista Novara sta facendo visita al Tiene al Palaceccato, il punteggio d'ora vede i ragazzi di Coach Rettis in vantaggio per 3-1, Seregno inchiodato sul pari contro l'Amatori Modena, che chiaramente deve fare a meno di Gabri Tudela. Montecchio qui al Palavaccari comodamente in avanti per 4-1, e il Diadema Roller Bassano per il momento è sul 2-2 con l'hockey di Scandiano, che come hai ricordato Pippo in premessa deve fare a meno per qualche tempo, stagione finita praticamente per Davide Deinite, appunto, che è stato fermato dal giudice dopo la prova TV per quella reazione sul giocatore dei Canarini di Modena. Pippo, Gabritiella. Tiella non è andato tanto per il sottile, ha detto ragazzi dobbiamo assolutamente riprenderci, e comunque ha visto delle azioni dove i suoi hanno avuto forse un po' troppa foga, troppa precipitazione, devono rimanere un po' più lucidi e comunque cercare di spingere sull'acceleratore. Allora, sta spingendo nel frattempo Montecchio di nuovo, che per un attimo non arriva dentro la porta con la pallina. Giovanni Tagliapietra, stoccata al volo da parte di Tommaso Volpe, pallina sempre in avanti per la formazione in rosa. Giovanni Tagliapietra con il gambale, Carlo Sanson sposta la pallina fuori dalla luce della sua porta, riparte Battaglin. Vediamo ora cosa si inventa il 28 di Breganze, prova a mettersi in proprio, vediamo, si dimentica per un attimo della sfera, Franco Giuliani lo trascina lì in fondo, fallo di squadra numero 3. Qua Franco ha dosato forza ma soprattutto intelligenza, si è fatto fare fallo, pallina nella disponibilità per il momento di
Montecchio, ritorna in possesso ora Tommaso Volpe, alza lo sguardo, si ferma, vede che gli spazi sono chiusi e forse Pippo ti do una lettura in fase difensiva. Montecchio ora chiaramente in vantaggio, non sta lasciando niente a Braganza. Assolutamente ermetica la difesa di Montecchio. Certo, i 10 gol presi settimana scorsa si sono fatti sentire e il campanello d'allarme è suonato. Attenzione Michele Dalla Valle, scusami Pippo. Quindi Montecchio sta costruendo una difesa davvero solida questa sera. Ti ho fatto una breaking news appunto mentre parlavi, perché Michele Dalla Valle è andato vicino tanto così dal gol in coabitazione con Nicola Pozzo, che ora deraglia a terra. In avanti ora Tommaso Volpe, sempre lui la stecca che comanda tempi di gioco e azioni in avanti. Forse Giovanni Tagliapietra è quello che viene lasciato correre in virtù appunto di questa sua patinata particolarmente esplosiva. Molto solido Tommaso in avanti, mamma mia, per un attimo Giovanni non riesce con un tappin volante a segnare il punto del gol numero 2 per Breganze. Bravo ora Nicola Pozzo in avanti, però si aiuta con in maniera non regolare secondo il signor Fermi. In avanti Tommaso Volpe circonnaviga ai pari di Carlo Sanson, si dimentica della pallina Franco Giuliani, fa fuori anche Giovanni Tagliapietra. In avanti con lo sguardo della tigre Franco Giuliani, sembra veramente indemoniato. Abbiamo avuto modo di parlare sempre qui con gli addetti ai lavori al Palavaccari ed è proprio una caratteristica, no, dei giocatori sudamericani, ma insomma anche Franco, comprensibile dopo 2 anni di stop, alterna delle giocate veramente irresistibili. Sono 30 anni, il giocatore di San Juan ha momenti di blackout a volte preoccupanti, e allora forse coach Zanfi lo utilizza spesso nelle rotazioni dalla panchina, appunto per cercare di preservare questo suo agonismo che, come ce lo ricorda anche lui 2 secondi fa, insomma ha tirato un urlo all'indirizzo di Dalla Valle per dirgli sono qua, passami la palla, no? Direi agonismo straripante questa sera da parte di Giuliani, che comunque ha avuto anche un bel atteggiamento nei confronti dei compagni. Sin da subito li ha spronati e ha cercato di trascinarli in quella che finora è sicuramente un'ottima prestazione da parte della squadra in casa. Ecco, poco meno di 100 secondi alla fine di questo primo tempo. Pippo, non ci siamo annoiati, stiamo vedendo una partita veramente intensa. Insomma, Breganze sta cercando in tutti i modi di segnare un gol, però vuoi la difesa, vuoi Carlo Sanson che questa sera oggettivamente non sta sbagliando niente, vuoi perché dall'altra parte una bellissima azione, la geometria è stata metabolizzata, insomma, dopo qualche difficoltà che era stata riscontrata da Ivano Zanfi in occasione della Coppa Italia. Ha fatto stare, insomma, che le ripetizioni di algebra e di geometria per Montecchio sono andate a buon esito, e ora con il caschetto, non ho ben capito, con il caschetto sì, sicuramente sì, perché Carlo ora si è un po' sistemato l'elmetto in testa. Giovanni Tagliapietra ha tirato una bomba, la pallina è finita fuori dall'area utile, sempre il 27 breganzese dietro i pali. Andrea Zanini lo carica e attenzione, fallo di squadra numero 7 per Montecchio. Forse la spia dei falli adesso nella testa di coach Zanfi secondo me si è accesa, no? Sì, e comunque Nicola Montecchio poteva calare la manita nella precedente azione offensiva. Adesso 40 secondi, vediamo se Montecchio amministrerà o se vorrà provare a trovare il quinto gol. Sempre 2 giocatori liberi per Montecchio. Qua Franco è anche stato abbastanza fortunato nel prendere la pallina che tramonta dietro la rete di Giulio Battistin, insomma giovanissimo portiere anche lui. Pallina a 2, alla meglio il ciuffo di Nicola Pozzo, contrastato da Giovanni Tagliapietra. Montecchiesi tutti e 2, Nicola spallate a sportellate sempre con il 27 di Breganze, alla meglio quest'ultimo.
Ora Michele Dalla Valle, 7 secondi alla fine di questo primo tempo. Franco Giuliani, vediamo se passa all'indietro, no? È più forte di lui, tenta la botta, ha fatto bene perché in effetti stava finendo il tempo utile, Breganze non sarebbe più ripartito. Comunque per il momento il parziale vede in avanti la squadra di Mr. Zanfi per 4-1. Pippo, la solita fotografia, insomma una Polaroid di questa prima frazione di gioco. Direi Montecchio era chiamato a dare delle risposte e queste risposte le ha date e come, attenta in difesa, determinata in attacco. Direi primo tempo tutto di marca bianco-verde. Breganze chiamata per la seconda frazione al riscatto. Vediamo se la partita si rimetterà su binari più di incertezza. Bene, noi abbiamo terminato la narrazione di questa prima frazione di gioco. Lascio la parola alla regia per qualche consiglio e noi ci rivediamo fra 9 minuti e 14 secondi qui in direttissima dal Pale Vaccari. A dopo. Davvero ribaltamenti di fronte alla parte della... Attenzione, azione Pippo, sì, con Franco Giuliani tenta. Con Giuliani e compagni è sicuramente Attenzione, incoraggiante per eccolo Coach lì. Zanfi, per Breganze. Ragazzi, sveglia. E Franco Giuliani e non il cervello. Succedono delle battaglie dalla fine del primo tempo. 6 sul 3-1. Attenzione, Tagliapietra, ottima, molto convinti dei loro mezzi e sanno che possono vincere con qualsiasi squadra. Per ora attenzione, Giovanni Tagliapietra, le svolte della partita. Direi di sì, soprattutto dopo. Prosegue duello, attenzione, abbiamo visto proprio in diretta dentro la porta con la pallina Giovanni Tagliapietra. Il campanello d'allarme è suonato. Attenzione Michele Dalla Valle, tante scusami volte, Pippo, quindi... particolarmente esplosiva, molto solido Tommaso in avanti, mamma mia, poi la difesa, vuoi Carlo Sanson che questa sera oggettivamente non sta sbagliando niente, vuoi per Montecchio, sono andate a buon esito e ora con il casco. Abbiamo imparato che piccoli gesti fanno la differenza. Anche con il cancello di casa è possibile farlo. Scopri le automazioni Beninca a risparmio energetico. Beninca, la casa buona. Trova il tuo installatore sulla casabuona.it.
we all sustain the planet by using certified raw materials sourced from sustainably managed forests, fueling our plants with renewable energy that we also make available to our team members. This is how we all sustain the future. Palladio Group. CESFAV, Centro Servizi Funebri Alto Vicentino, Agenzia di Marano Vicentino, via Vittorio Veneto 25. Info su cesfav.it. Allora rientriamo qui in direttissima dal Palavacari per il secondo tempo del derby tra Montecchio Precalcino e Veneta Lab Breganze. La prima frazione di gioco, i primi 25 minuti, si sono chiusi con il parziale di 4-1 per Montecchio in virtù delle marcature di Franco Giuliani, doppietta per l'argentino, di Andrea Zeni capitano e di suo fratello Davide. Per gli ospiti Tommaso Battaglini aveva provvisoriamente messo il punto del pareggio ed ora Giovanni Tagliapietra lascia partire un tiro. Se ne sono andati esattamente 30 secondi dall'inizio di questo secondo tempo e Breganze porta a 2 il suo score, sempre 4 per Montecchio. La domanda, Pippo, che ti volevo fare: cosa hanno detto gli allenatori negli spogliatoi? Probabilmente ti ha già spoilerato Giovanni Tagliapietra, no? Sì, Tiella avrà detto segniamo nei primi 30 secondi. Grande allenatore, e così è successo, hanno segnato. Ecco. Sicuramente avrà chiamato i suoi a una reazione, e c'è stata nei primissimi istanti del secondo tempo.
Ecco, quindi partita che continua ad essere particolarmente interessante. Nel frattempo io, per dovere di cronaca, devo dire anche come si erano chiusi i 25 primi anche nelle altre sfide, con Tiene che ora per la verità è sul 4-4 con la capolista Novara. Il Seregno ha messo il muso in avanti contro Modena 1-0 e il Diadema Bassano è sul 2-2 contro Scandiano. Il signor Fermi con l'indice proprio che indica quella zona dell'area dice: attenzione, c'è un rigore per Montecchio. E ora i biancoverdi hanno la possibilità di ripristinare il +3 con cui si era chiuso il primo tempo. Andrea Zannini sulla sfera, l'arbitro fischierà come da nuove disposizioni regolamentari. Zannini con il gambale. Giulio Battistin dice di no al capitano bianco-verde. Secondo te dovrà rammaricarsi di questo errore Pippo, o Montecchio sempre in controllo? In sostanza ti sto dicendo, la partita è sempre aperta, o Montecchio è in controllo e non correrà nessun rischio? Sicuramente il gol avrebbe riportato a +3 Montecchio, quindi sicuramente avrebbe messo un punto esclamativo a dire: questa sera qui non si passa. La partita è sicuramente aperta, saranno cruciali credo i prossimi 5-10 minuti per capire se davvero Montecchio ha la partita in controllo pieno e totale. A onor del vero c'è un illustre precedente di questa reazione di Breganze, in quanto nella sfida di Coppa Italia che Breganze vinse per 10-4 qui al Pale Vaccari qualche mese fa, era Breganze in vantaggio per 4-1, si fece rimontare alla fine del primo tempo con Montecchio 4-4 pirotecnico, però subito dopo Breganze entrato in pista con veramente una veemenza, una forza, un ardore incredibile, si riportò in avanti e poi per Montecchio fu impossibile raggiungerlo di nuovo. E ora pallina a 2 a metà pista, perché la pallina ha toccato il soffitto. Attenzione, Davide Zannini, sì, i tifosi di Breganze volevano un blu per un presunto aggancio. Il signor Fermi ha detto di no perché era lì vicino. Ovviamente l'arbitro, lo ricordo sempre, è in una posizione privilegiata rispetto a noi per vedere anche le sfumature di ogni singolo contatto. Veramente per un attimo Franco Giuliani non è riuscito con una deviazione aerea a ribattere in rete dopo il cioccolatino che il Capitan Zannini gli aveva servito. Era sempre in avanti il 6, si scontra con Giovanni Tagliapietra, resta dolorante a terra il 27, pallina bianco-verde e ora rallenta Andrea Zannini. 3 maglie, dico sempre rossonere, però poi alla fine cromaticamente sono rosa, diversamente rossonere. E allora in avanti Breganze, ora riparte Andrea Zannini, non c'è un attimo di tregua. Anche da questo punto di vista, Pippo, le fasi di studio non sono un optional da queste parti, no? Ah sì, saltati i preliminari, assolutamente. Breganze è entrata sul terreno di gioco nel secondo tempo con un altro volto, con un altro appiglio, e sicuramente abbiamo partita vera a tutti gli effetti. Tommaso Volpe cicca la sfera, ovviamente questo con il bastone alto è un fallo che non può essere, e warning anche per il buon Tommaso, a muso duro contro il direttore di gara, chiede spiegazioni. Attenzione, ti ricordo che ti ho dato un warning, e quindi finisce anche lui sul taccuino del signor Fermi di Piacenza. Filippo, io ho sempre uno sguardo in pista, uno sull'arbitro, ma anche su quello che sta succedendo, perché è veramente una quinta giornata veramente interessante, perché adesso
dando uno sguardo alla classifica generale, Tiene è ritornata in vantaggio su Novara. Per la verità, Pippo, mi avevi detto proprio nei giorni scorsi, insomma, le vicentine in questo campionato di A2 non stanno performando come dovrebbero, perché insomma abbiamo Scandiano e Novara lì in avanti, anche Correggio, però insomma ora la capolista Tiene stava avendo i suoi bel grattacapo da risolvere. In avanti Franco Giuliani, la stecca provvidenziale di Davvero attenzione di Tommaso Battaglin gli nega un facile accesso alla marcatura per numero 3 per appunto il giocatore di San Juan. Ora una leggerezza di Carlo Sanson che rischiava di costare veramente caro. Franco Giuliani in avanti per Davide Zanini, in buca d'angolo il numero 8, 2 maglie rosa su di lui, con le unghie, con i denti. L'8 Montechiese cerca di difendere la sfera con un'infrazione. Pallina breganzese, sempre Tommaso Volpi in avanti, sempre Breganze in avanti, sempre servito Giovanni Tagliapietra con il suo tiro, finisce in rete, ritorna la pallina in pista. Elia Guglielmi della sua mattonella per Pippo, non so, qua bisogna parlare di meccanica di precisione, perché forse sono stati 4 millimetri, 5 forse, che hanno separato la pallina dall'entrare nell'angolino in alto a destra, no? Sulla meccanica di precisione, Nicola, mi trovi leggermente impreparato, però forse sul diritto qualcosina potrei anche dire. Allora, 3 indizi fanno una prova, un gol e 2 occasioni chiarissime per Breganze. Breganze assolutamente è in partita. Ora la sfera finisce fuori dall'area utile, Andrea Zanini la pesca dietro lì, si partirà con una rimessa a tinte grigio-rosa. Alzano le braccia i ragazzi di Gabritiella perché vogliono venga rispettata la distanza. Ora Battaglin sgasa il 28, vediamo se passa lì dietro, sì, per Giovanni Tagliapietra, finta per lui, pallina bianco-verde ora con Capitan Zanini, vediamo se si mette in proprio, lo fa. Il fatturato non è buono perché la pallina sibila abbondantemente alla sinistra del palo di Giulio Battistin. E ora Davide Zanini prova a sgasare, si ferma, tiene la sfera, Franco Giuliani la chiama. È sempre uno spettacolo, Pippo, sentire Franco Giuliani a chiamare le palline, perché proprio il ragazzotto di San Juan è entrato veramente dal primo minuto con un piglio che veramente non gli vedevamo da qualche tempo, no? Sì, effetti sonori davvero con un Dolby Surround fantastico da parte di Giuliani. Stasera direi anche colori ultra vivaci, insomma, vedendo la maglietta di Breganze. Allora riparte la formazione di Gabritiella con Tommaso Volpe, carica da casa sua, pallina abbondantemente a lato. Sempre Giovanni Tagliapietra, forse il più positivo dei suoi a livello di intraprendenza offensiva. Sono d'accordo. In avanti sempre Giovanni, Elia Guglielmi lo affronta, pallina che finisce sempre sul soffitto. Ingaggio comandato dal fischietto piacentino. E ora c'è un cambio, anzi un doppio cambio per la verità, con Davide Zanini e Elia Guglielmi che lasciano il posto in pista a Nicola Pozzo e a Michele Dalla Valle. Ha approfittato di questi cambi. Abbiamo visto, insomma, cosa Zanfi spesso ricorre al doppio cambio per dare più freschezza, no, ai suoi. Ma sì, corretta la decisione da parte di Zanfi di ricorrere a un po' di turnover. Spera che con i cambi Montecchio possa riprendere un po' il filo del discorso che sembra aver un po' smarrito in questo inizio di secondo tempo, e Breganze continua a spingere. Sì, anche perché possiamo pure dirlo senza tanto invocare statistiche o matematiche di qualsiasi tipo, però mi sembra, Pippo, che Gabritiella stia insistendo sostanzialmente su 5/6 giocatori massimo. Nel frattempo scontro
tra due giocatori di Montecchio. Sbaglia la matassa Franco Giuliani per un attimo, perché il gioco ora si fa a 3 per Breganze, ma Michele Dalla Valle fa Troppo forse lezioso la qui cosa più Breganze. importante della serata e trasforma l'azione da difensiva in offensiva. Ottima pallina per Nicola Pozzo. Stecche breganzesi alzano la pallina che finisce fuori dalla pista. Stavo dicendo appunto che Montecchio può operare una turnazione con la panchina. Nel frattempo adesso notizia, insomma, breaking news anche qui, se ne va fuori capitano Andrea Zanini, però sembra che Gabritella, complice chiaramente quelle defezioni che abbiamo raccontato ad inizio partita, sia costretto quasi a giocare sempre con i soliti, insomma, eccezione fatta per Capitano Scortegagna, sì, che è entrato, e per un attimo anche Edoardo Lanaro, però alla fine i giocatori mi sembra siano quelli, no? Ha sicuramente delle rotazioni, non dico ridotte all'osso, ma comunque ridotte causa diciamo forza maggiore, anzi la Serie 1 di Breganze. Abbiamo visto, Nicola, un'azione nitidissima da gol per Breganze e attenzione, Davide Zanini! È stata troppo leziosa Breganze, e dall'altra parte un quasi gol di Montecchio. Sì, perché proprio, eccolo lì, anzi gol da un quasi gol di Davide Zanini. La pallina veramente bastava soffiare perché entrasse. Al gol di Nicola Pozzo, che ora ribadisce una oggettiva superiorità di Montecchio, se dobbiamo considerare un bilancio di questi primi 35 minuti di gioco. Montecchio 5, Breganze 2. Attenzione, ricordo insomma sempre i fari di squadra, 8 quelli di Montecchio, 3 quelli di Breganze, però insomma sembra che la squadra di Zanfi abbia, insomma, capito l'antifona e sta facendo tesoro probabilmente di qualche francese utilizzato dal coach modenese, che insomma ha avuto qualche grattacapo da risolvere con una scarsa concentrazione dei suoi nelle partite precedenti, no? Nicola, io rimango all'interno intanto rimango all'interno della metafora giurisprudenziale. Ha colpito ancora la legge del gol mancato, gol subito, e così è stato. Breganze si è divorata un'azione importante per ridurre ancora le distanze, e Montecchio dall'altra parte quel 3 contro 1 insomma, ha ribadito e si è portata 5-2. Allora Davide Zanini per Nicola Pozzo, autore del gol del 5-2. In avanti Franco Giuliani, sempre pericolosissimo il 5 quando decide di lasciar liberare il suo tiro. Ora per la verità litiga un po' con la pallina, che però rimane nella sua disponibilità. Gioco di sponda, carambola, come fossimo ad un torneo di biliardo all'italiana, Pippo. Davide Zanini ragiona, non ci arriva con la punta della stecca Franco Giuliani, però passa a se stesso utilizzando sempre la sponda. Il 5 all'indietro, attenzione, saranno probabilmente i 5 secondi fischiati dal signor Fermi, eccoli lì, insomma, fallo di campo. Quelli di Breganze volevano rimettere la pallina subito, però ci ha pensato un body check di Nicola Pozzo a rallentare l'azione di rimessa. Si è ripartito con il fischio sempre del direttore di gara. All'indietro Tommaso Volpe, vediamo se prova l'azione in solitaria o passa. Ha passato sempre Giovanni Tagliapietra, si beve Franco Giuliani, alza e schiaccia, spettacolare in tempo zero, forse qualche frazione di secondo dal pensiero all'azione. Franco Giuliani si porta dietro giocatori, pallina a stecca, tutto quanto, guadagna un interessantissimo possesso Nicola Pozzo sempre per Dalla Valle. Insomma, Pippo, per calcare un po' quel sentiero che tu hai iniziato, 3 indizi fanno una prova. Prima abbiamo detto l'importanza della panchina, entra Nicola Pozzo e segna. Sì, i cambi sono sicuramente importanti, avere una panchina con delle opzioni che ti danno sicurezza e che ti possono portare a aumentare il vantaggio è sicuramente una dote che Montecchio questa sera ha.
Sì, mentre tu ti vedo particolarmente partecipe a questo time out chiesto da Ivano Zanfi, io ricordo anche quello che sta succedendo sugli altri campi. Tiene sempre in vantaggio per 5-4 con la capolista Novara. Il Seregno si è fatto raggiungere sull'1-1 dal Modena, mentre la notizia che arriva mentre stiamo assistendo adesso al rientro delle formazioni in pista è che Scandiano ha di nuovo rimesso il muso in avanti contro il Diadema Roller di Bassano. Insomma, una giornata che sull'altalena ci sta regalando sicuramente spunti interessanti anche per le prossime sfide. Insomma, lo ricordiamo, questo è un campionato molto concentrato, un campionato in cui il livello, insomma, l'hanno detto i mister all'inizio della sfida, però è proprio così. Attenzione, Dalla Valle sta litigando, o meglio sta ingaggiando un duello nel duello con Giulio Battistini. Insomma, il livello di campionato assolutamente equo, più o meno per tutte le formazioni. Breganze ora cerca di portarsi in avanti. Tommaso Volpe scalda il guantone di un Carlos Sanson che oggettivamente oggi è in giornata di grazia. La pallina finisce per la terza volta in questa partita sul soffitto e, come la liturgia della gara prevede, si ripartirà con un ingaggio proprio nel dischetto di centropista. Zanini contro Giovanni Tagliapietra. La pallina finisce nella metapista breganzese e ora sempre Tommaso Volpe a manovrare, aiutato da Tommaso Battaglin. Vediamo se cede la pallina a Edoardo Lanaro, che nel frattempo è rientrato in pista. Pippo, pensi adesso con l'innesto di Lanaro che anche Gabri Tiella voglia far rifiatare, insomma, i suoi, perché penso che, insomma, di energie ne stanno spendendo a profusione tutte e due le squadre, no? Credo sia una scelta un po' obbligata quella di dar spazio un po' anche a forze fresche della panchina. Nel frattempo, attenzione, Davide Zanini, scusami Pippo, ti ho interrotto, agganciato in qualche modo, fermato ora Lanaro, Tagliapietra, la pallina resta lì e Michele Dalla Valle la allontana, però è più lesta una stecca breganzese a raccoglierla, che è quella di Tommaso Battaglin. Sempre dietro porta Giovanni Tagliapietra, prova un'alza e schiaccia, selva di gambe nel traffico, riparte Andrea Zanini, sgasi in avanti sul binario di centrodestra. Michele Dalla Valle si fa bruciare da Lanaro nel vertice sinistro per Battaglin. Ora Giovanni Tagliapietra sta affilata e attenzione, rigore a favore di Breganze per un atterramento di Davide Zanini in area su Edoardo Lanaro. Insomma, quindi anche in questo caso qua il contributo della panchina per adesso per Breganze ha fruttato un tiro di rigore sulla sfera. Tommaso Volpe, dotato veramente di una bomba incredibile, apre le ali Carlo Sanson. Aspettiamo il fischio del signor Fermi. Ora arriva e Carlo Sanson butta la pallina in avanti, applauso del Palavaccari. E ora Davide Zanini in avanti, sgasa l'8, vede il fratello, altro miracolo di Giulio Battistini. Insomma, Pippo, in 12 secondi abbiamo visto due miracoli: da una parte Carlo Sanson, dall'altra Giulio Battistini. Ora Carlo esce, chiude l'angolo utile per il tiro. Insomma, i portieri anche in questo caso stanno veramente segnando dei gol, no? Sanson sicuramente in versione deluxe questa sera, e dall'altra parte Montecchio che davvero ha delle ripartenze fulminee. È proprio quello che nell'ultimo time out ha chiesto coach Zanfi ai suoi. E ora viene agganciato Davide Zanini, gioco di stecca. Tommaso Volpe non ci sta, dice: ma come puoi darmi questo blu? Non l'ho neanche toccato. Allora vediamo se con il contributo di Davide Meneghello riusciamo a capirci qualcosa in più. Sempre puntuale la regia di Montecchio, insomma,
sembra che abbia visto bene il direttore di gara. Ora Davide Zanini si procura e vuole battere questa punizione di prima. Allora calerà il silenzio sicuramente qui al Pale Vaccari, insomma, crocevia importante adesso. Pippo, mancano 636 secondi alla fine della partita, 5 Montecchio, 2 Breganze. Punizione di prima per Davide Zanini, fischia il direttore di gara, muove la pallina Davide, alza e schiaccia, attenzione, e in qualche modo il portiere di Breganze dice di no al giocatore numero 8 di Montecchio. Hanno qualcosa da ridire i giocatori con il direttore di gara, chiede calma. Ora vediamo un po' cosa è successo, perché cambio di pallina nel frattempo, insomma, per la gara. Rimessa per Breganze, Battaglin controllato da Davide Zanini, non vuole lasciarlo manovrare, per un attimo riesce anche, sgasa in avanti il 28, ritorna sui suoi passi, sempre per Giovanni Tagliapietra. Ora per Edoardo Lanaro, ottimo l'impatto del 31 da quando è stato chiamato in causa da Gabritiella. Ora Andrea Zanini in avanti, il capitano si gira, da un occhio al cronometro, 600 secondi ora alla fine del match. Michele Dalla Valle, insomma, Michele ha trovato anche lui, attenzione, e ora il gol. Abbiamo visto che Nicola Pozzo ha stoppato la pallina veramente all'altezza del palo di sinistra di Giulio Battistin, e poi veramente con una carambola, con un colpo di biliardo proprio, oppure con mi verrebbe da dire con un colpo con il pattern nel golf, ha proprio avvicinato la pallini in fondo alla buca, e quindi Montecchio va a 6, Breganze resta a 2, ingaggio ora, le due dita al cielo le alza il direttore di gara. Insomma, Pippo, adesso mancano meno di 10 minuti, 4 gol di vantaggio, una partita che Montecchio, a parte quel piccola incertezza in occasione del gol di Breganze, sembra stia controllando. Giusto? Sì, direi che il gol di Pozzo del 6-2 fino a questo momento da parte di Montecchio ha messo una seria ipoteca sulla vittoria di Montecchio. Ora chiaramente mai dire mai, no? Mai dire mai, certo. 9 minuti e 18 sono ancora ora Michele Dalla Valle prova in qualche modo per riprendere il filo del discorso, però è chiaro che Montecchio sta controllando davvero in maniera ottimale la gara di questa sera. Davide Zanini da solo contro due maglie rosa di Breganze. Riparte la formazione di Gabritiella, sempre Giovanni Tagliapietra, prova a mettere in mezzo la pallina, ci arriva sempre la stecca di un immenso Andrea Zanini, ma Andrea che anche lui qualità e quantità a profusione, oltre chiaramente al gol nel primo tempo. Il capitano risponde sempre presente, ripulisce palline, ma soprattutto gioca sempre a testa alta. Grande prestazione questa sera, sì, del capitano. Direi tutta la squadra di Montecchio sta girando a 1000 per cercare di portare a casa la dominata prima vittoria in questo campionato. Allora riparte Breganze. Nel frattempo è entrato in pista anche Davide Grazian, giovanissimo il giocatore breganzese. Michele Dalla Valle, Giovanni Tagliapietra. Attenzione Giovanni all'indietro per Lanaro, prova a combinare sempre con il 27, la pallina era un po' troppo arretrata, ci arriva comunque, e ora Battaglin. Attenzione con Battaglin che resta a terra, forse per un colpo di mano di Franco Giuliani, però
insomma in presa diretta ci è sembrato un normalissimo scontro di gioco. Vediamo se con il replay di Davide Meneghello, che sta riproponendo le riprese di Carlo Dalla Valle, abbiamo qualche elemento in più, ma si è un po' aiutato con la mano per cercare un po' di spazio vitale. L'arbitro era lì, insomma, tutto si abbastanza riparte. nella norma, direi. Sai, dopo quello che è successo qualche giorno fa a Scandiano, è chiaro che insomma sono situazioni che possono succedere. L'hockey è uno sport di contatto. Allora Battaglin lascia partire una bomba siderale, Franco Giuliani per Andrea Zannini, sgasa in avanti il capitano, si beve mezza difesa. Ottima l'idea, Non ci ha creduto. sì, ha pensato una cosa, l'ha anche scritta, però non è andata al destinatario questa sua lettera per il compagno di squadra. E ora sempre Battaglin all'indietro per Giovanni Tagliapietra, sempre il 28 breganzese per il 27, perimetro largo ora per Davide Graziani. In avanti le maglie della difesa di Montecchio si chiudono e ora Elia Guglielmi veramente per un attimo non riesce a ribadire in rete. La partita va comunque avanti veloce, mancano 6 minuti e 22 secondi Sanson, al termine mamma mia, di che questa intervento. sfida. È un gatto, Carlo. Ora io con la coda dell'occhio cerco sempre di capire, di vedere come coach Zanfi sta cercando di pilotare la sua squadra anche dalla panchina. Ora la pallina alta viene addomesticata dal 28 breganzese, da Evai con Lanaro, finisce in buca d'angolo Battaglin, alla meglio Elia Guglielmi vede Michele Dalla Valle, dai vai subito con Franco Giuliani. Attenzione il capitano Scortegagna su di lui, due pesi massimi che si scontrano, sempre con Grazian che ha la meglio del giocatore numero 5 di Montecchio. Allora Scortegagna trova la difesa di Montecchio ben preparata, sempre in avanti Breganze. Ora sembra che Breganze abbia alzato il volume della radio in attacco, no Pippo? Sì, ha alzato il volume della radio, però è chiaro che anche il gol del 6-2 per Montecchio ha sciolto ulteriormente i ragazzi di coach Zanfi, che si stanno anche esibendo in giocate spettacolari e lucidi ancora una volta in difesa, ma quando c'è da attaccare vanno e ci danno dentro. Ecco, noi continuiamo insomma questa cronaca in diretta, però abbiamo anche da raccontarvi cosa sta succedendo dalle altre parti. Per il momento insomma non ci sono novità e ora c'è quell'ingrosso dei pali che sta ancora tremando per quella botta di Battaglin. Finisce a terra Elia Guglielmi, la pallina però il pressing adesso Pippo di Breganze è veramente asfissiante. Body check di Franco Giuliani, fischia il fallo di squadra numero 9 per Montecchio. Si accende la spia rossa sulla colonnina dei time out per Montecchio. Per la verità la colonnina è accesa con tutti i colori possibili, perché appunto c'è anche il time out chiamato da coach Zanfi, quindi attenzione con Montecchio sempre in comodo vantaggio quando mancano 4 minuti e 33 alla fine della partita per 6-2. Però ora i falli di squadra sono 9 a carico dei biancoverdi e quindi ora sicuramente coach Zanfi cercherà di dare un po' più di calma e di infondere un po' più di tranquillità per i suoi giocatori, in quanto appunto il tempo sta pian pianino esaurendosi, però i falli di squadra sono appunto 9. Io vedo Filippo che si è spostato dalla nostra postazione, abbiamo un comodo balcone vista panchine qui al Palavacari. Pippo, e i vicini di casa di Breganze cosa hanno detto?
E i vicini di casa non se la passano benissimo in questo momento. Tiela chiaramente ha guardato il tabellone luminoso e ha detto: ragazzi, 9 falli, cerchiamo di farli arrivare a 10 e vediamo poi cosa succede, se riusciamo a riaprire la partita. Allora sgasi in avanti Breganze con Battaglin, una stecca galeotta di Elia Guglielmi gli allunga la pallina, fa in modo che il giocatore numero 28 finisca assieme ad essa in fondo all'angolo di sinistra qui al Pala Vaccari. Buona verticalizzazione di Andrea Zanin. Insomma, quando non si sa cosa fare è sempre una buona idea passare al capitano, la sua esperienza, il suo carisma, la sua calma anche olimpica nel gestire le palline, invidiata probabilmente da tutti gli 8 di movimento qui in pista, giusto Pippo? Direi finora, anzi mi spingerei già a dire ombre del partito per il capitan Zanini. Mancano 3 minuti e 20, la partita è sicuramente in mano totalmente a Montecchio, e allora il capitano sta suggellando una prestazione maiuscola. Ottimo impatto anche di Nicola Pozzo, che subisce il fallo, non vuole sentire ragioni il direttore di gara, che alza un solo dito al cielo, che tradotto in linguaggio hockeyistico vuol dire warning a carico di Battaglin. Nel frattempo Pippo si direbbe animi un po' caldi, animi un po' agitati sugli spalti, chiaramente un derby sia in pista che fuori. Nel frattempo Pippo tiene a 3 lunghezze di vantaggio su Novara. Insomma, il teorema campionato equilibrato, tutti possono vincere con tutti, tutti possono perdere con tutti, sì. E al Pala Ceccato sta succedendo qualcosa di incredibile, perché insomma la squadra di Reti sta vincendo per 7-4. Attenzione, mancano qui 5-4 secondi per finire l'azione d'attacco. Prova a tirare in qualche modo Andrea Zanini, forse è la prima pallina che butta in qualche modo e in maniera non ragionata, no? E dall'altra parte Breganze prova a trovare quel gol che farebbe scattare forse quella scintilla per una difficile rimonta, ma Breganze ci prova. Sì, ora sono 166 secondi che mancano alla fine di questa avvincente partita. Montecchio saldamente in avanti, però insomma vediamo che anche Breganze, questi giovanotti di belle speranze, non vogliono mollare minimamente. Insomma, Montecchio deve sudare 7 camicie. Finisce sulle balaustre Nicola Pozzo, pallina persa in malo modo dal capitano. Ora Battaglin serve Davide Grazian, sempre attenzione, entrato anche mi sembra Antonio Telepietra con il numero 13, sì, il numero 13 di Breganze. Quindi abbiamo i due fratelli Tagliapietra in contemporanea in pista. Il clima si sta surriscaldando, qui non c'entra niente l'effetto serra, Pippo, però mancano 126 secondi alla fine della partita e veramente l'intensità adesso è veramente tanta roba, no? Sì, una partita che è sicuramente sui binari, diciamo così, di sicurezza e tranquillità per Montecchio, ma Breganze non ci sta, prova a vendere cara la pelle, però come sta amministrando la squadra di Zanfi nel migliore dei modi. Si sta prendendo tutti i secondi utili per l'azione in avanti, anche se non ci sono particolari trame di gioco, passaggio da una parte all'altra, perché i rovesciamenti di fronte, adesso è iniziato il festival del contropiede. Vediamo nella settimana di Sanremo entrante, sì, esatto, con Elia Guglielmi si vede bene numero! la difesa e il caschetto di Giulio Battistin gli dice di no. Questa era veramente un'azione che quelli di Montecchio sugli spalti avevano già visto dentro la pallina, Pippo.
ha provato a mettere il punto esclamativo con un'azione davvero spettacolare e per poco non arriva il gol che sarebbe stato meritato per Guglielmi. Ti do un'altra lettura, Pippo, mancano 55 secondi alla fine. Abbiamo visto come lo score dei falli di Montecchio sia cresciuto, però anche come contro Scandiano, quando praticamente nel secondo tempo aveva già 7 falli di squadra, 7 sono rimasti e ora è veramente da qualche minuto che Montecchio è rimasta con i 9 falli di squadra. Mancano 36 secondi alla fine della partita e probabilmente 9 rimarranno. Franco Giuliani ora rallenta, ripassa per Capitan Zanini, mancano 29 secondi per l'azione utile, però ne mancano 21 perché la partita possa terminare. A pallina che ora viene un po' buttata in avanti in qualche modo, però ora sembra che non ci sia più nessuna possibilità per game set match per Breganze. Infatti con un secco 6-2 in questo primo set ci sarà il ritorno a Breganze tra un po'. Ci siamo sempre dimenticati di dare la palma del migliore in pista. Pippo, io ti dico che sicuramente a livello di score le doppiette di Nicola Pozzo e di Franco Giuliani hanno contribuito in maniera pesante a rendere questo risultato sicuramente in ghiaccio per la squadra di Montecchio. Non so chi è da una parte e dall'altra, quali sono i due giocatori che secondo te hanno avuto quella marcia in più. Ma io ti dico, Nicola, rimango della mia opinione quando ti ho detto che l'ombre del partito il capitano Zanini. Mi è piaciuto tantissimo Sanson anche per come è riuscito a proteggere la propria porta in alcune occasioni dove sicuramente Breganze stava spingendo, però dobbiamo dire tutta la squadra, tutto il collettivo ha funzionato davvero benissimo stasera per Montecchio, che effettivamente era in missione perché doveva portare a casa la prima vittoria, doveva riscattare il passo falso di Bassano e così ha fatto. Grande prestazione per Montecchio. D'altra parte Breganze ha cercato di arginare la foga dei padroni di casa, ha cercato nel secondo tempo di riaprire la gara, di riaprire la partita, non c'è riuscita, ma il baby team di Breganze direi che comunque non ha sfigurato. Sì, esatto. Allora ultimi dati, l'unico campo, l'unica pista in cui si sta ancora giocando, almeno da quello che ci dice il sito ufficiale di Fisra, è il Palaceccato Attiene, dove però la squadra di Coach Retti sta agevolmente vincendo dopo un dai e vai, insomma, che ci ha tenuti incollati per un bel po'. 7-4, una vittoria di prestigio contro Novara, capolista. Seregno ha terminato la sua partita con contro l'Amatori Modena, il simbolo Amatori Modena, per 1-1. Come vi abbiamo raccontato in diretta, Montecchio si è imposto per 6-2 qui con la Veneta Lab Breganze. Scandiano ha vinto per 3-2 all'Area Caneva di Bassano contro il Diadema Roller. Domani quindi approfitta del passo falso di Novara. Mentre Correggio e Sandrigo si affronteranno domani proprio a Correggio. La classifica vede dopo appunto 5 giornate le uniche due squadre che per il momento hanno ancora 4 partite, perché appunto si deve giocare domani, sono Correggio e Sandrigo. Allora la classifica provvisoria vede appunto Scandiano in testa, come ricordavi te, con 13 punti, l'Azzurra Novara a 12, Seregno a 8, poi tiene appaiato con il Correggio che ha una partita in meno a 7, Breganze a 6, Bassano resta ferma a 5, viene raggiunta da Montecchio sempre a 5 punti, poi 2 punti per l'Amatori Modena e fanalino di coda per il momento Sandrigo. Allora, a me non resta altro, Pippo, ringraziarti per aver retto il microfono anche oggi. Pippo, è sempre un piacere. Nicola, grazie a te. Un ringraziamento a Davide Meneghello e a Carlo Dalla Valle e a risentirci alla prossima partita qui al Palla Vaccari. Una buona serata. Buonasera a tutti, grazie.